Cari amici e comi qua, oggi studieremo una bella tabellina, la tabellina del cinque. 5 per 0 uguale 0, il mio amico Calimero, 5 per 1 uguale 5, vedo pesciolini ovunque, 5 per 2 uguale 10, mangio tanta pasta e ceci, 5 per 3 uguale 15, i miei pollici e due indici. 5 per 4 uguale 20, siamo felici e contenti, 5 per 5, 25, tanti fiori belli ovunque, 5 per 6 uguale 30, bevo sempre latte menta, 5 per 7, 35, dai un bacio a lui comunque. 5 per 8 uguale 40, senti senti come canta, 5 per 9, 45, luminose stelle ovunque, 5 per 10 uguale 50, nuota in mare una manta, siamo felici noi, siamo contenti. Cari amici e comi qua, abbiamo imparato una bella tabellina, la tabellina del 5. 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50! Grazie. Grazie.